Nel silenzio, e nel silenzio affiorano i ricordi, mentre ti accarezzi i capelli, con le stesse dita che lo cercano al mattino, quando ti spegni in credula e non lo trovi più, e guardi nel viale del passato, tutte le volte che lo abbracciavi, già con lo sguardo, prima che arrivasse, e lo vorresti ancora, perché sai che toglieresti il respiro al cuore tuo per sempre, vivresti per il resto della vita affacciata a una finestra, lascia che sia lui a decidere per te, ma vita senza i palpiti del cuore sarebbe come una stanza chiusa, prigioniera delle mura. Dove le finestre non avrebbero più senso, è nel silenzio. Gianmarco De Vincenzo